stanco sono stanco di sognare di sospirare aggrappandomi alla speranza stanco di aspettare mentre inutilmente cerco la mia strada provo a volare provo a cambiare passo ma diventano sorde anche le gambe ho perso il comando l'ombra mi abbandona e restano sole e vuote le mie impronte senza voce senza ali si nascondono perfino le parole parole timide senza coraggio perse dentro un vortice di consonanti e vocali al riparo dal buio pesto del passato stanco sì sono stanco galleggiare a che serve desiderare e lottare per non affogare sfiorare le stelle e ritrovarsi soli e svuotati con la testa china è la solita lacrima per amica una lacrima che mi accompagna e sussurra sempre alla mia anima ama la vita e non mollare mai